di settembre. Volevo per di... Adesso manca solo un rito voodoo. Ogni mattina scrutare nel controluce dei contrasti il volo di uccelli pavoni, attendere per coito fertile configurazioni astrali, spargere sale e ciabattare con un rosario in mano. Manca l'ultimo anello dalla follia alla scemenza. Pelle disidratata da pianti inutili, scoppiano i timpani ai canti di sirene. Il neologismo amore è solo una carezza sulla gota. Sarebbe giusto chiudere adesso, al manto di luna che offusca le stelle, il cerchio dei misteri, superstizioni, pietosi inganni, con l'unico miracolo possibile, serenità. Sei dermi sulla riva, bella spiaggia a sera, guarda dare il mare di Ischia, tingersi di rosso, tornare con la mente ai grandi amori antichi, un polentino sottovoce intona un ritornello, lasciarmi dondolare da ricordi ed emozioni e scrivere di nuovo le poesie di un tempo, fin quando amore batte nel mio petto, rapito da venire della fatta mia, comparsa dietro al lume, luna candela fiocca, nel prato già fiorito, nel ristorante indiano. In aliscafo costeggeremo spiagge baciandoci d'amore, il vento nei capelli, il sole sulla pelle, promesse e giuramenti di non lasciarci mai. Sarò felice, tu la mia regina, Ischia per noi è la terra dell'amore, eterna giovinezza, passione e mito, e tu per sempre mia, sempre mia. E poi di nuovo ancora a lune di candela sulla vicina esotica del nostro piano mar. Oh oh, cocchi e cocchi. Oh oh, Luciana mia. Oh oh, cocchi e cocchi. Oh oh, amore mio. Oh oh, oh. Di settembre.
e basta. Il direttivo direbbe: mi divertivo. Il fabbisogno farebbe un fischio vaffanculo. Il tenerello terrebbe il toro tra le trine. Il mio di me, mio, proprio io, l'ego in dissolvenze, antitesi e perifrasi, sottocutanei e intrugli, consolidate parolie, precipita, composto solido, nel magma, melma, metafora, magma, di chi non fu. E basta. Thank you.
Salve, sono Don Bachi, ovviamente è chiaro che se sono qui è per portare i miei saluti, visto che per me è un po' particolarmente, diciamo, difficile potermi muovere, venire a Ischia perché comporterebbe allontanarmi dalla sede del mio lavoro. Però sono voluto essere presente e ovviamente io faccio parte della DILA, sono contento per questo perché so che si prefigge scopi assolutamente utili, importanti culturalmente, e saprete anche che ho partecipato, diciamo, al concorso 8 milioni con una mia poesia, lo farò ancora con una seconda. Al momento Ischia per me rappresenta tanti bellissimi ricordi, e soprattutto perché quando ancora un giovane ragazzo, belle speranze, si può dirlo, perché eravamo a metà degli anni 60, ho fatto una settimana straordinaria al Castello d'Aragona, suonando con il mio gruppo i Fuggiaschi, per una settimana appunto lì. Mi sono capitato anche un paio di curiose storie, una di queste per esempio: una sera ricordo che venne un mio carissimo amico, si chiama Nando Murolo, venne a chiederci di poter accompagnare José Altafini, un calciatore allora molto in voga, popolarissimo, un giocatore del Napoli, poi della Juve, e in una canzone lui voleva cantare un brano. Allora chiese ai miei musicisti, ai Fuggiaschi, se lo conoscevano. Mi pare si intitolasse Una Rosa. Ovviamente i miei musicisti non lo conoscevano per niente, perché loro avevano soltanto il repertorio, il mio repertorio per particolare, e quindi non conoscevano altre canzoni, erano tutti giovanottelli, insomma, amanti dei Beatles, Rolling Stone, quindi non conoscevano questo brano, però gli garantirono in qualche modo che l'avrebbero accompagnato. Al che Nando Murolo disse: "Vagliù, qui se non suonate bene, qua invece a Rosa ci mandano sacchi di carciofolo", insomma ci buttano un sacco di carciofi, ecco. Per cui i ragazzi, insomma, non rinunciarono a questa performance, e poi insomma non se ne fece niente per quella sera. Mi sono capitate tante belle cose, ovviamente sono stato benissimo, un soggiorno straordinario di lavoro e vacanza, ovviamente non si poteva fare altrimenti. Quindi particolarmente contento di essere qui, almeno virtualmente in video con voi, e vi auguro buon lavoro e buona permanenza. Ciao. Poesia di Roberta Panizza. Lo so che mi aspettavi, intraviste nuvole di raggi caduti indicavano la strada per la notte solita di malinconie e vuoti colori. So che mi aspettavi al varco di porte sempre chiuse che solo te vedo oltrepassare, in cerca di regolari palpiti e dolori muti di anime irrequiete e sempre mai vaghe. E ancora mi aspetti, non so se prodiga d'ali per l'anima pesante e stanca, ma a te mi arrendo che solo mi vuoi, altro non posso. Io forse ladro, di Bruno Mancini. Io forse ladro, se il vento infiamma emozioni, se il vento trascina sogni, i miei pensieri. Il vento, il sole, il mare, il sole, il vento, il sole, il mare, le stelle, tu forse ladra. Se il sole acceca dubbi, se il sole racchiude sospiri, i tuoi pensieri. I monti, i cuori, i fiori, i cuori, i monti. I monti, i monti, i cuori, i fiori, le stelle. Noi forse ladri. Se gli occhi inventano bambini, se gli occhi cambiano colori, pensieri. Attese, attese, silenzi, silenzi, nuvole, attese,
attese, attese, nuvole, silenzi, silenzi, le stelle. E quando il vento infiamma i dubbi e il sole raccoglie i sogni, e quando gli occhi accecano emozioni, noi, ladri dei nostri ricordi. Di settembre volevo per se sbadiglio. Mi costa molto non essere un principe. La mia natura tendente all'assoluto, allo sconfinato epicureismo come miraggio per la libertà della mente collettiva, nel maniacale, prepositivo interesse per il ludico sfizio che in un preciso bivacco macina il mio tempo e per la consueta abitudine a volere tutto. Tutto, anche di ciò che un tutto non sarà mai, migra tra divenire l'apparenza senza giungere a un'analisi obiettiva. Sbriciolo gli striscioni delle tappe, riducendoli, incoriandoli insignificanti, noiosi anche da spazzare, per quanto si incuneano negli interstizi dei mobili immobili che mi circondano. E se sbadiglio, vuol dire che qualcosa non funziona. Scrivere scacchi, poesie, amicizie, sassofono, amore, bere, fumare, mare, lavoro, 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 bicicletta, famiglia, emozione. A tutto ho dato tutto, restando infine con un parziale da mettere nell'album dei ricordi, non certo tra i trofei. Non sono un principe nemmeno di me stesso, neppure del mio regno. E-book. L'ebano. Avevo gli occhi aperti, la mente chiusa, i sensi avviluppati su se stessi, il naso freddo, dita contratte sulla penna immobile. Magari domani andrà meglio. Andrò meglio. Meglio di cosa? Quando? Chi? E allora le dita schiuse scriveranno versi, le labbra calde baceranno labbra, un'esplosione di passioni per sentimenti liberi tra gli occhi socchiusi. Vieni, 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 vieni. Non è mai pieno il vaso di Pandora. Thank you.
non fosti pioggia. Non fosti pioggia, dalle falde del mio cappello sulla mia pelle arsa negli assonnati pomeriggi di giochi alterni. Poi, il lieto fine sguazza nei romanzi rosa, eppure mai è docile andamento nei turbinii di vita. Non fosti lacrima, rotolante massa, goccia lungo la china della mia guancia nel giorno della resa senza inganno. Poi, un lungo cenno di saluto con la mano, eppure mai imprimerò l'addio sulla logora agenda. Non miagolo. Elaborati cumuli di insofferenze, asfittico rinasce un nuovo spiffero di vita. Incontro la gattara, quella con gli occhi che sembrano di un'altra, dai passi trascinati per inerzia, capelli senza shampoo, calzini, pantofole. Al collo, triste ricordo di un amore perso che miagola ai micetti. Sonnecchia sulla panchina viale dei Mirtilli il grande Coleador, quello nel derby del paese, sopracciglia spaccata, rimasto in campo ancora tra le urla dei tifosi, poggiato sulla faccia pagine rosa di un giornale. Mi scopro accanto a un cane, sul bordo della vasca dei ranocchi, testa sommersa nel marsupio al vento gelido dell'est, e cerco di evitare il verso dei gabbiani in volo verso la preda. Il pane che sminuzzo. Non mi auguro e non sopisco, ma mi frantumo all'apice del desiderio nel nostro vento, mare e cielo. E sento un tiepido sorriso di ricordi.